Salve a tutti ragazzi, qua è il vostro Asri che vi parla e oggi sono qui sul Captain's Battle of Dream Team per provare a giocare una partita in Dream Championship Faremmo assolutamente schifo, quindi rimanete come ci sarà divertirsi Dai, credo che i miei cimicchi in parte Allora, avanti, non mettermi così le spine, dai Adesso che devo venire umiliato in fretta Ah Sto basato in fretta su quello nuovo Vediamo appunto che stiamo giocando Ok A Shingod A quello Yuga A quello Tsubasa Allora, Wilmuller non mi convince Ci apri il culo Ma tanto Ah, che con la bandiera della Germania, ma dai Non si fa così Ah Secondo me sto qui fa coppia d'oro Infatti Ma con quinta eccezione lo blocco manco morto Di fatti No, l'ho toccato Allora Sì, vabbè che c***o c'ha Come c***o fa a beccarmi il critico arcobarino senza neanche full power Che porca puttana che siamo fuori dall'aria che adesso siamo entrati di rigore Eh Ora però quello Tsubasa è morto Cioè c'è il kille Oh c***o un critico arcobarino così Così da nulla, come c***o faccio a pararlo avanti Che nel guerriero fai qualcosa Usa la stacchitica deve essere diokudo ma Ecco E siamo già sotto Che bello Che bello che siamo già sotto eh Una delizia Avanti Tsubasa, avanti Avanti Non so che non avevo un c***o appunto Faccio una cosa Proviamo ad andare Ditto di bling dai Mandiamo il ditto di bling Passa da lui Ma porca pu... Tana Quel c***o di nitta Vai Tsubasa Ma te mai una volta ti rendi utile eh Grazie Misaki che esisti E... avanti Se... dai Non lo passerai mai Però provaci Però tu provaci Non ce la fai ma provaci Shingod l'abbiamo passato Dai con quel dribbling francese E passiamo anche incredibile Tomeia Vai Taro vai che ce la puoi fare Passa dal nostro carissimo Dentone davanti Vai Mi farai il blocco di faccia però vai Skylab Hurricane Preghiamo che passi Preghiamo che passi Skylab Hurricane Vai Sì Ora Dove è passare il carissimo Doita Müller Portiere tedesco da 77 generazioni Col full power anche attivo E se tarenta Parata di gorilla Che poi... che c***o c'entra di gorilla con la Germania Si mette male Ma è meno male che Tsubasa c'è Passa dalla lì e... Tio Ma porca putt Se tiro me la blocca quindi... Me la blocca lo stesso Sti c***o di criti cercobaleno io li odio Solo però quando mi li trovo contro Tsubasa è morto Abbiamo il Taro Dreamfest Proviamo con la... con la corte dell'aurora Magari la blocchi Oh! Critico al cobaleno no! Che non è servita una sega Avanti Ce la possiamo fare? Che voglio prendere in giro qua Vai Takeshi! Rendi più utile contro un dio Sì vabbè... C'ha l'1-2-a-50 che gli arriva in Cina Numero 12 della Nakahara Oltretto anche essere un dio praticamente La rovesciata è incessante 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 E siamo sotto i due Non serve un cazzo Qua con Nita sfoghiamo Salina sei inutile Con lui sfoghiamo Quindi vabbè Preghiamo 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 La rovesciata è incessante Signora Omar Non ha per caso Finito di essere Così Forte Avanti Ken So che ora non ce l'hai fatta Ma adesso Confido in te Concentra le sette segni di ocorto Concentra il colpo dei mille colpi Che non so Vai, pare a stappare Avanti Che è la terza volta È la seconda volta che ti dico Cioè avevamo più di tiro Vabbè, eravamo anche inventato di tipo Non so in critico come eravamo però, vabbè Come hai fatto a farti rubare palla A farti, cioè a farti rubare palla Come hai fatto a farti Bucare per la terza Per la terza volta che ti fai Bucare in questo modo Sono deluso a te Sono molto, molto deluso E mi ha bloccato il tiro E mi ha bloccato il tiro Quindi fai una cosa Dribbla E poi tira Tanto non funzionerà manco per il cazzo Però è... Oddio Sono riuscito a passarlo Vabbè, grazie a poter del critico E ora si tira Col critico a cobalino Vai su, vasa Spiega le tue ali e mostra a quei tedeschi di merda quanto siamo forti Avanti Mostra Mostra Mostra, Muller, quanto sei forte La potenza del critico che ha attivato anche lui Ma noi abbiamo il critico più potente Vai Vai Vai, Tsubasa Va Vado a far culo te Muller di merda Torna a fare l'amore con il sapore Purtosto che vieni qui a rompere i coglioni La situazione si mette male Te non puoi fare nulla Ah, però meno male che c'è il... Il killer da Ori di fatto Quindi riusciamo a fare qualcosa Passa Cazzo passarla Passa Al carissimo Hikaru Hikaru Matsuyama E mi fotte Bruce E mi fotte Bruce Così io non fa il coglione Sì, ragio shot curato al 100% Vediamo Quanto mi buchi stavolta Cioè, allora Allora, che... Parliamoci chiaro Cioè, 15 mila di Kiro Tu hai 22 mila di pugno Vabbè che lui è un S30 Vabbè che lui è un S30 Ma per stavolta Puoi farmi il favore di pararla? C'è anche il critico Odoro Ma fammi il favore di parare Sta cazzo di palla Per il bene di questo canale Grazie Ma non adoro la palla Adesso chi è la che ha la palla? Shun Nitta Motiri Col tuo Hayabesashito Vero? Hayabesashito Avanti Urabe Paaah Cioè, bloccarlo No Avanti C'ha poco E un Tiro EX Facciamo una cosa Non scomodare il Warcordorio Usalo Stodifesta Avanti Mostrami la tua potenza avanti Stodifesta Bravo Ken Bravo Bravissimo Adesso Dove cazzo Dovevo Taci Bonatrice La pasta che vuole arrivare Oh Ma mi prendi? Masao Masao Tira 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 Sub Pito Bravissimo Bravo Che almeno tu mi ascolti Cerchi di fare Quello che puoi per la squadra Avanti Müller Pare anche questa Avessi quittato Sarebbe andato a finire Allo stesso modo Ma almeno Concedimi di No Te oggi Doi Te oggi Hai parato proprio tutto Dove necessariamente Parare tutto E vabbè A volte le cose Non vanno come dovrebbero andare Che cazzo Ci possiamo fare E' stato un piacere E Alla prossima